Non so quanti di voi conoscono il Belgio, non è importante, ma il Belgio è un paese con due caratteristiche principali. Le autostrade sono illuminate, come delle vie cittadine, e il cielo è basso, molto basso. E in questa situazione di autostrade illuminate e di cielo basso, a Liegi, dopo un concerto, il maestro Cibelli ha incontrato Leo Ferrero. Non lui direttamente, ma un suo amico che aveva un ristorante, che era anche oltre un ristorante un museo di Ferrero. Così poi, tornato a Cremona, si è documentato e per una volta, un jazzista ha dato retta alle parole e ha deciso di dedicare una cosa a uno che di parole se ne intendeva. Si l'ha mette le monde entier dans les chansons du coin de ma rue. Ça me ferait de quoi voyager. Si l'on mettait le cœur des gens dans les bagages des forains, ça leur ferait de quoi s'aimer. Écoutez la chanson foraine qui parle des amants perdus. Sans l'amour et puis la peine sur le tissu. Chapeau pointu, il y a des artilleurs, il y a des bandes d'enfants, il y a des vieux messieurs. La chanson foraine qui parle des amants perdus, ça sent l'amour et puis la peine sur le tutu, chapeau pointu. Je paierai un beau fusil pour massacrer tous ces pantins qu'on voit à la fête foraine. Et puis j'accrocherai ton cœur à ce manège de dessous qui mord bien tendrement ma peine. Écoutez la chanson foraine. Des amants perdus, ça sent l'amour et puis la peine sur le tutu, chapeau pointu. Il y a des fiancés, il y a des tas d'amants, il y a un beau Paris. La chanson foraine qui parle des amants perdus, ça se passe à Paris sur scène, sur le tutu, chapeau pointu.
vivent de leur plume ou qui ne vivent pas, c'est selon la saison. Ce sont des drôles de types qui traversent la brume avec des pas d'oiseaux sous l'aile des chansons. Leur rêve est un carafe sous les ponts de la Seine, leur sous dans les bouquins qu'ils n'ont jamais vendus, leur femme est quelque part au bout de leur rengaine qui nous parle d'amour et de fruits défendus. Ils mettent des couleurs sur le gris des pavés. Quand ils marchent dessus, ils se croient sur la mer. Ils mettent des rubans autour de l'alphabet et sortent dans la rue leurs mots pour prendre l'air. Ils ont des chiens parfois compagnons de misère et qui lèchent leurs mains de plume et d'amitié, avec dans le museau la fidèle lumière qui les conduit vers les pays d'absurdité. Ce sont des drôles de types qui regardent les fleurs et qui voient dans leurs plis des sourires de femmes. Ce sont des drôles de types qui chantent le malheur sur les pianos du cœur et les violons de l'âme. Leurs bras de déplumés se souviennent des ailes que la littérature accrochera plus tard à leur spectre gelé au-dessus des poubelles. Brûleront leur verre. Dans l'azur, la tête dans les villes, ils savent s'arrêter pour bénir les chevaux. Ils marchent dans l'horreur, la tête dans des îles, où la mort ne jamais les âmes des bourreaux. Ils ont des paradis que l'on dit d'artifice, et l'on met en prison leur quatrain de dissous, comme si l'on m'était offert un édifice. Sous prétexte que les borghesi sont dans les potremmo anche definire discutibile, ma l'intento era magnifico.
aver pensato, credo io, che non si poteva non mettere una musica su delle poesie così belle. E allora Roberto ha deciso di ricordare questo impeto verso la poesia, in particolare verso Pavese, facendo un'associazione che Ferré non ha fatto, ma quindi mettendo una melodia di Ferré insieme a una bellissima poesia di Pavese, il blues dei blues. Thank you.
sempre il maestro Cipelli ha deciso che bisognava inserire anche una nota nostrana in questo omaggio a Ferré, perché Ferré, non solo lui, ma Brassens, anche Brel, hanno influenzato in qualche modo, sono stati, diciamo così, ascoltati da quella che poi è stata definita così vagamente la scuola genovese, Bindi, Paoli, Tenco, poi De André, eccetera. Io non so quanti dischi di Ferré Tenco avesse a casa, però ci sono sicuramente delle assonanze. E così il maestro ha voluto inserire anche un po' di Tenco in questo omaggio a Ferré.
solo l'1%, credetemi, esistono. In gran parte gli spagnoli, chissà mai perché. Penseresti che in Spagna proprio non li capiscono, sono gli anarchici. Ha raccolto già di tutto, di insulti e battute, più hanno gridato, più hanno graffiato. Hanno chiuso nel petto un sogno disperato e anime corrose da idee favolose. Non sono l'1%, ma credetemi, esistono. Figli di troppo poco, di origine oscura, non li si vede mai, solo quando fanno paura. Sono gli anarchici. Mille volte sono morti come indifferenti, con l'amore nel pugno, per troppo, per niente, hanno cercato di estrarre la vita alla malora, ma hanno tanto colpito che colpiranno ancora. Non sono l'1%, ma credetemi, esistono. E se dai calci in culo ci devi cominciare, chi è che scende per strada? Non lo dimenticare, sono gli anarchici. Bandiere nere sulla loro speranza, e la malinconia per compagna di danza, coltelli per tagliare il pane dell'amicizia, del sangue pulito per la propria sporcizia. Non sono l'1%, ma credetemi, esistono. Stretti l'uno con l'altro, e se loro non credi, li puoi sbattere per terra, ma sono sempre in piedi. Sono gli anarchici, sono gli anarchici.